Ho fatto un sogno. Mamma mia, che sogno che ho fatto. Non te puoi neanche immaginarti che sogno che ho fatto. Facevamo la secessione della Padania, 40 anni fa. Salivamo in cima al Monviso a prendere l'acqua del sacro dio Po. E poi scendevamo, ma non ci fermavamo, andavamo dritti come un fiume in piena fino a Venezia. E la gente per strada ci accoglieva da liberatori. E noi, dalle torrette dei nostri tanco artigianali e disarmati, sparavamo getti di grappa e buttavamo pacchetti di polenta. E tutta la pianura padana aveva i capannoni infiorati, che sembrava l'infiorata de noto giù in Teronia, ma erano immagini de bossi fatte con fiore de cardo e asparagi. E doveva scoppiare la guerra civile, ma era più tipo una sagra, una festa a scudetto. C'erano le file della gente davanti ai comuni, che andava a prendere le carte d'identità della Padania, e bambini che andava a scuola col grembiulino verde, e alle pareti il martello de Thor, figlio di Odino, dio del nord, e de fianco le lettere per imparare a scrivere A de Aguaso, K de Capanon, S de Spris, e via così. E l'italiano si studiava come seconda lingua, che può servire in vacanza. Era tutto bello. Non c'era siccità, non c'era epidemia, non c'era guerra, non c'era la guardia de finanza, tasse abolite, l'immigrazione fermata, ma no tutta, no tutta, perché ai caselli de guardia della frontiera, la fila de frontalieri, de gente che viene dal meridione per lavorare, perché italiani, inteso come gruppo etnico del meridione, si è adatta a tutto. Si è adatta a tutto. All'inizio urlano, sbergano, perché gli piace la commedia, gli piace fare la sceneggiata, ma dopo si adattano. Come dicono loro, aspetta, dicono Hakuna Matata. No, aspetta, no. Dicono Adda Passanutata, perché loro ci dormono sopra. Ci dormono sopra, prima si indignano, no? Che sia l'invasione del califfato o l'abolizione della sanità pubblica, va sempre allo stesso modo. Si arrabbiano, scrivono un post su Facebook, dopo vanno a dormire, la mattina dopo fanno domanda di assunzione al Twiga. Era tutto bello. Non riesco neanche a dirti tutte le altre robe che ho visto nel sogno. So solo che quando mi sono svegliato, ho pianto. E adesso vorrei solamente tornare a dormire per altri 40 anni e scrivere all'ingresso del Capanon non disturbare, Padania in corso.